Ok, recording progress. Buonasera, buonasera a tutti nuovamente. Ciao ragazze. Ciao a tutti, ciao. Vacanza, Ciao. vacanza, vi vedo. Benvenuti a tutti, benvenuti a voi che siete qui di presenza. Grazie per il sostegno, grazie di esserci. Ci siamo. Amici, questa sera, oggi martedì 8 luglio 2025, per un attimo mi sono persa qua, 8 luglio 2025, metà anno, tra un po' siamo a Natale, tra un po' siamo lì a fare l'albero di Natale. Comunque sono 20:39, il nostro orario di inizio riunioni. Oggi il nostro tema è un tema importante, come tutte le tematiche della vita quotidiana, è un tema che riguarda la vita nostra, che a tanti possono succedere e accadere delle situazioni che non sappiamo come agire, cosa fare, come comportarsi. E avere sempre una guida come quella che è stato Gesù più di 2000 anni fa, che ci ha portato la conoscenza di come vivere, come ha portato un manuale, no? Di come vivere in questa terra senza subire delle necessità o delle afflizioni. Ci ha dato tutti i mezzi che potessimo avere per riuscire a vincere il mondo come ha vinto lui. E gli spiriti sono venuti giusto a spiegare il Vangelo di Gesù, dalla sua nascita alla sua morte, le sue parabole di cosa voleva dire. Quindi con questo noi non entrerò nella parte proprio medica perché non è il mio métier, io non sono medico, ma quello che voglio portare, che vogliamo portare a voi è la conoscenza e spirituale delle conseguenze di un atto come questi. Abbiamo già parlato sull'aborto, abbiamo parlato sul suicidio e oggi parleremo sull'eutanasia. Ok, libero arbitrio e coscienza spirituale. Signor Gesù, Padre amato, ringraziamo l'opportunità di studio, ringraziamo, Signor Gesù, questa casa, ringraziamo gli spiriti protettori, angeli guardiani di ognuno di noi, che qui sono presenti, sempre con noi, sia qui in presenza che quelli che sono online, in ogni focolare domestico dove siamo noi a studiare la conoscenza del mondo spirituale, la spiritualità c'è. I nostri angeli guardiani ci sono, a auxiliarci, a intuirci, aiutarci a comprendere come essere un essere umano davvero. Non semplicemente un corpo materiale, ma un spirito e una vivenza spirituale. Grazie, così sia. Nessuno sceglie un male capendo che è un male, ma ne resta intrappolato se, per sbaglio, lo considera un bene rispetto a un male maggiore. Com'è? Vedi? Grecia. Epicuro, 341 a 270 avanti Cristo. Già aveva questa coscienza del bene e del male che noi ancora oggi tante volte per una non conoscenza spirituale sbagliamo quello che è giusto, quello che è corretto, quello che è un bene e un male. Ok, andiamo avanti. Paolina riesce a leggere per favore? La Paolina oggi è in presenza, quindi leggerà da presenti. Sentite. L'eutanasia, letteralmente buona morte, dal greco, composta da eu bene e canus morte,
è il procurare intenzionalmente e nel suo interesse la morte di un individuo la cui qualità della vita sia permanentemente compromessa da una malattia, menomazione o condizione psichica. Nascita del termine eutanasia. Il filosofo inglese Francis Bacon introdusse il termine eutanasia nella lingua moderna occidentale nel saggio Progresso della conoscenza. In questo testo Bacon invitava i medici a non abbandonare i malati inguaribili e ad aiutarli a soffrire il meno possibile. Non vi era però nell'idea di Bacon il concetto esplicito di dare la morte. Allo stesso termine eutanasia, Bacon attribuiva solo il significato etimologico di buona morte, morte non dolorosa. Lo scopo del medico doveva essere quello di far sì che la morte, comunque sopraggiunta in modo naturale, fosse non dolorosa. Il termine iniziò ad avere corso comune a partire dalla fine del XIX secolo, ad indicare un intervento medico tendente a porre fine alle sofferenze di una persona malata. In tale periodo emerse esplicitamente il concetto di uccisione per pietà, talora, anche se non sempre, identificabile con la fattispecie dell'omicidio del consenziente, come pratica non riprovevole in linea di principio. Ok. Come avete potuto sentire, qui non si parla di omicidio, non si parla di togliere la vita, non si parla di cancellare la vita, si parla di una buona morte, di non accanirsi e di lasciare che il paziente abbia tutto il sostegno, ma che non abbia, se è un caso già grave, che non abbia la necessità di aumentare la sua sofferenza con tanti medicinali che alla fine non risolvono la questione. In questo caso sarebbe oggi che esiste un nome nella medicina che si chiama ortotanasia. Non lo so, in Italia deve essere la stessa, no. Ortotanasia è quello che Francis Bacon ha considerato come morte, buona morte. Se stato un paziente è in stato terminale, che già non ha proprio la medicina cosa fare, si può non auxiliare a morire, ma lasciare la persona, che la persona si spenga naturalmente, o che non considera non dare il medicinale se la persona ha un problema, un dolore forte. Ok? Se la persona ha un dolore forte, sta subendo dei dolori, delle situazioni di estrema necessità medicinale, ok, gli diamo la medicina per attenuare la morte, sapendo che quella morte sta per arrivare comunque, perché ha tolto tutti gli apparecchi, ha lasciato che la persona finisse il suo percorso, la cura palliativa. Bravissima Katia, la cura palliativa. Sì. Non so se avete mai sentito parlare di Elisabeth Kubler-Ross, che è la fondatrice degli hospice, e lei aveva proprio questo, aveva e ha ancora, gli hospice hanno questo, per fortuna fino adesso hanno questo concetto di accompagnamento alla morte con una buona morte. È fantastico questo, meno male che qui adesso, no, non solo, ma dal 2005 hanno messo anche lo studio in medicina nelle università di medicina italiana, la bioetica, no? Sì. Lo studio della bioetica, studiando anche i casi di eutanasia, perché sappiamo che adesso c'è una legge in Italia che stanno cercando che le persone possano approvare questa legge dove permetteranno l'eutanasia. E quindi, prendendo in considerazione che la perfezione di Dio dentro l'universo che è perfetto, non esiste nulla di sbagliato con la costruzione dell'universo,
Perché Dio è sbagliato con me? Perché io devo subire delle malattie, delle difficoltà come si dice, in una situazione dove è considerata irreversibile? Perché devo subire? Perché devo sottomettermi a questo? È un castigo? Agli occhi della persona fisica può sembrare un castigo. Agli occhi di Dio e della dottrina spiritista, questo raccontato dai propri spiriti, la benedizione che è avere questo momento. Noi non sappiamo cosa è capace il corpo umano in una situazione come questa. C'è un ragazzo che ha vissuto 17 anni in coma, dopo 17 anni si è svegliato. Dopo 17 anni si è risvegliato. E quindi noi non sappiamo, perché l'unica differenza è che, sapendo che il pianeta Terra è paragonato a una scuola, non paragonato, è una scuola, cosa noi siamo venuti a fare? Siamo venuti a imparare le lezioni, a fare delle prove esistenziali in questa Terra. E queste prove, sappiamo che noi siamo in un mondo di prove e espiazione, dove io, tutto che ho fatto, determinata dal mio libero arbitrio, io devo semplicemente fare, come si dice, mettere a posto quello che io ho fatto di sbagliato. Quindi non esiste nulla di castigo oltre una educazione dentro di quello che ho fatto. Adesso immaginiamo una persona che ha un quadro di coma, una persona che ha un stato ancora lì di vegetativo, no? Sappiamo che la medicina non sa tutto ancora, che la medicina sta scoprendo adesso la capacità del cervello di continuare, anche se il corpo non regge più quella malattia. Ma la capacità mentale funzionante, che è fuori del corpo, continua a funzionare, io posso sì cambiare tutto il mio quadro medico, tutto il mio quadro clinico. E questo è comprovato dalla medicina, sì. So che ci sono ancora persone che non hanno la capacità di capire che questi ultimi momenti di queste persone sono state scelte, sono prove che abbiamo scelto. Io vengo in questa scuola chiamata Terra, scelgo determinate prove. Ogni giorno io sono sveglia nella scuola, quando dormo io vado a casa, quando mi sveglio torno alla scuola. E lì, quando arrivano le prove, io dico, no, non ho voglia di fare questa prova. Quindi decidi con libero arbitrio non fare l'esame che dovrebbe fare per poter passare a un altro livello. E quindi dico, no, non voglio fare la prova. Ok, i genitori sgridano, i professori cercano di dissuadere a fare l'esame, ma io uso il mio libero arbitrio e dico no, mi dispiace, ma vado via, non voglio fare. Va benissimo. So che a un determinato momento quell'esame mi mancherà, perché avrò bisogno sì di quel voto per continuare avanti, per andare avanti. E se non ho quel voto, io posso anche fare un'altra esistenza, sì, ma lì o fare più avanti, sì, ma qual sarà la conseguenza di fare più avanti? Non ho più la stessa età, non ho più la stessa disponibilità, non ho più la capacità che avevo prima, perché dicono, ma nuovamente questo esame l'ho fatto una volta, è orrendo, mi dispiace, non mi piace. E lì protelliamo, oltre, magari ci sposiamo, abbiamo famiglia, figli, studiare già diventa più difficile. Quindi ogni volta che noi saltiamo una prova, quella prova non è che è negata di fare nuovamente, ma semplicemente dobbiamo enfrentare ancora situazioni più difficili.
E la vita, come la scuola, il percorso scolastico, è la stessa cosa. Magari uno che sceglie per libera e spontanea volontà di togliersi la vita, se io sono venuta qua per vivere 70 anni e decido per un incidente a 60 anni a andare a fare uno suicidio assistito o chiedere di spegnere gli apparecchi, come si dice, gli apparecchi, no? I macchinari, si decide di chiedere di spegnere questi macchinari. Il mio libero arbitrio può essere rispettato? Sì. So che la mia conseguenza spirituale sarà molto più gravosa do che se io avessi supportato quella prova, perché magari mancano 2 anni perché io me ne vada. E in quei 2 anni lì ho semplicemente interrotto, devo iniziare tutto da capo. Dovrò iniziare tutto da capo perché ho scappato da resilienza di quegli ultimi momenti. Sappiamo principalmente che non è facile no caso di un idoso che le persone hanno una malattia e devono mantenere nell'ospedale, che è caro mantenere una persona in ospedale, sia idoso o no, ma comunque avere questa sia emozionalmente che monetariamente, non finanziariamente parlando, sappiamo che è molto difficile per tante famiglie. Ma quando noi abbiamo la capacità, l'amore e la disponibilità, noi riusciamo sì a trovare la soluzione, perché Dio non ci abbandona mai. Il problema è che non abbiamo la fiducia necessaria per portare avanti determinati compromessi. E lì vogliamo sempre la strada più corta, che non è neanche sempre, no, non è mai la migliore. No caso dell'eutanasia, ci sono degli spiriti che vengono a raccontare lo stato che si trovano pieni della medicina che gli danno perché gli disturba tutto il centro neurologico, tutto il suo spirito, perché sappiamo che il nostro corpo perispirituale ha tutti i nostri chakra, tutta la composizione fisica che abbiamo no corpo fisico, abbiamo no perispirito. E quelli perispirito, quando noi stiamo no processo di distacco del corpo alla vita spirituale, si forma lo stesso, tutte le nostre, come si dice, tutte le nostre parti spirituali, che sono tutti i nervi che mantengono la nostra struttura elettrica, idraulica e meccanica in funzionamento, escono dal nostro corpo formando un corpo perispirituale sopra il nostro corpo fisico. E dopo che quel corpo perispirituale è completo, c'è il collegamento del cordone di argento, che non è neanche d'ombilico, perché è diverso, non è il cordone di argento. Il cordone di argento usiamo quando usciamo durante il sonno. Questo della morte è esattamente tutta la nostra composizione energetica che ci collega al corpo fisico. Per questo tante volte chiedono 72 ore per questo desligamento, per scollegare il corpo perispirituale del corpo fisico. È quella che esce dalla testa. E quindi noi siamo collegati che quando finisce il processo di distacco completo si taglia questo legame proprio, se lo interrompi e lì lo spirito è libero. Quando va al funerale non c'è più lo spirito attaccato al corpo, il spirito è fuori, tante volte è presente, assiste il suo funerale, assiste, è sempre accompagnato dai familiari. Quando è uno stato che non è in condizione di stare lì, lo portano via, perché non senta, non ascolti, non veda quello che sta accadendo attorno a lui, perché porta tanta sofferenza. I commenti, quello che dicono, quello che fanno, o anche il pentimento di non aver fatto determinate cose. Quindi per auxiliare questi spiriti li portano via.
No caso de uma morte assistida, no caso de uma eutanasia, anche se è chiesta da me, io commetto un suicidio indiretto. Perché ho chiesto un suicidio anche diretto, non indiretto, un suicidio diretto, scusatemi. Perché ho chiesto io di fare io stessa, che è un'eutanasia passiva, quale faccio io stessa. L'attiva è quella che fa il medico o la famiglia, mi risponderanno spiritualmente per quella conseguenza. Omicidio passivo. Omicídio passivo. Só que, gente, não dimentichiamo che Dio è molto amorevole, non ci punisce per le attitudini che prendiamo, ma dobbiamo sì riprendere lo studio, la scuola, e tante volte in maniera, come ho detto prima, molto più difficile. Ma non ci punisce mai per il nostro malsano comportamento, le nostre decisioni, perché tante volte le persone fanno con buona intenzione. Ma anche se è con buona intenzione, risponderemo comunque. Ale? No, cerco di dirlo senza emozione quando ne parlo. Allora, quando è mancata mia madre, è andata avanti un periodo e io sono andato a casa, era un mio fratello, ho detto, beh, mi lascio adesso una collega. Lei non mi sentiva, ma io mi facevo la mano lo stesso. L'ho ringraziato, faccio breve e poi l'ho detto grazie di tutto. Non gli ho detto vai, però sì, serena. Tutto sai, poi poco di giorni fa. Questa è la Lógico che no. No, chiedo. No, assolutamente no. Questa è la maniera che tutti noi dovremo comportarsi. E questa è la maniera corretta e giusta di comportarsi. Perché davanti alla morte, ovvio che il distacco di qualcuno che amiamo è molto difficile. Il rapporto delle madri, figli, tante volte anche delle coppie, sono un rapporto difficile no senso di staccarsi, anche se non è un relazionamento d'amore, è un relazionamento malsano, ma anche così, nel momento del distacco è molto difficile. Ma comunque, augurare che vada in pace, che siga la sua strada, è un modo di dire alle persone che noi staremo bene, perché la morte è come liberarsi dalla prigione. È un libertarsi. Ovvio che noi egoisticamente siamo stati abituati ad avere loro con noi. Non immaginiamo mai che loro escono di questo treno prima che si compia tutti noi insieme, no? Volevamo uscire tutti insieme nel stesso momento, ma non funziona così, perché là sopra ha una programmazione. E noi sappiamo che non ci allontaniamo di nessuno quando amiamo, perché loro sono sempre vicini. Non solo sono sempre vicini, ma ci aiutano anche dipendendo dalla necessità. E lo importante è sapere come comportarsi in una situazione di difficoltà per non commettere un atto che dopo possiamo pentirsi. La religione in generale si mostrano contrarie all'eutanasia e si basano su due fondamenti principali. Tavola dei 10 comandamenti, raccomandazione inequivocabile, non uccidere. Se io prendo questo, non uccidere, io inizio a capire che tante delle mie attitudini non sono d'accordo con i comandamenti di Dio e neanche la morale che Gesù ci ha insegnato. Quindi quando dice perdonate, non dice io li odio, voglio uccidere e lo uccido. Sì, ma uccide il corpo fisico e lo spirito dove va? Stare vicino a me. E quindi è una situazione che dobbiamo capire bene come funziona queste cose, perché tutti i nostri malesseri oggi sono portati da noi, dei nostri comportamenti che non abbiamo saputo come gestire.
le persone che abbiamo messo in ospedale, i malati, quelli che abbiamo considerato non socievoli. Quanti ospedali sono stati scoperti dove le persone erano messe lì e nessuno mai più andava a reclamare con le persone, andava a chiedere su quelle persone, le persone erano messe lì dai familiari. Dove va quel spirito dopo che muore? È una realtà che noi non siamo abituati a pensare, ma dobbiamo iniziare a pensare che è per questo motivo che Gesù ha detto sempre perdonate, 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 perché non solo il perdono deve venire dagli spiriti a noi e da noi agli spiriti, deve essere un perdono di tutti e due i lati. E quando non riescono a perdonare, incarnano come i nostri familiari, come i nostri parenti. E lì dobbiamo stare attenti a come si rapportare con questo spirito, non qual è il nostro rapporto con questo spirito. Il quinto comandamento della legge divina ricevuta da Mosè sul Monte Sinai, dove sta scritto ciò che all'uomo non è lecito fare. L'eutanasia è come trasferire una competenza esclusiva di Dio al medico e alla famiglia. La vita è un dono divino che non può opporsi l'animo alle convenienze e disposizioni umane. Il Signore ci ha avviato all'esperienza fisica e sta a Lui stabilire quando dobbiamo partire. Non abbiamo noi la competenza per il dono della vita. Quindi le situazioni dove vediamo le persone che si intitolano Dio per decidere la vita di un altro, non è un problema mio, risponderà perante al giudizio, non di Dio, di se stesso, di quello che ha fatto. Nessuno può affermare con assoluta certezza che il paziente è irrimediabilmente condannato. La letteratura medica è ricca di esempi di pazienti che in stato disperato che si sono ristabiliti. Se consideriamo la vita appena per la convenzione materialista, ateista, che a vita si riassume a un corpo, l'essere, il cervello, la mente. Una società ancora cieca per l'assistenza trascendentale e spirituale dell'uomo. Lui disincarna, non muore, il corpo muore. La violazione alla legge naturale della vita. Lo spiritismo riconosce tale considerazione e ci permette di andare oltre, dimostrando che l'eutanasia non solo interrompe la depurazione dello spirito incarnato attraverso la malattia, ma gli impone anche serie difficoltà nel ritorno al piano spirituale. Quello che vi ho spiegato. La difficoltà dopo di riuscire a trovare la giusta via per essere assistito. Perché noi quando disincarniamo siamo sempre assistiti dal mondo spirituale. Ma se io sono in un stato farmacologico, mio spirito, io non riesco neanche a riconoscere e a vedere l'assistenza che sto ricevendo. Quindi passo quelli 10 anni in una situazione completamente alienata per la medicina che ho preso, fermo nella situazione del disincarno, e tante volte legato proprio a corpo, perché non riescono neanche a scollegarlo da corpo. E lì immaginate la sofferenza di uno spirito dentro il corpo senza poter uscire, vedendo tutto che sta accadendo a tutti. Non è regola, non è regola. Ogni caso è un caso diverso. Per favore, non andate in giro a dire, non andate a fare dei turbiglioni nella testa immaginando cosa si poteva accadere, perché non funziona in questo modo. Dobbiamo solo avere discernimento di qui, il modo che io vivo oggi qua, io me ne andrò. E se io accetto le sfide che la vita mi propone, io andrò con lode e sarò ricevuta con tanto amore da tutti coloro che hanno tifato perché io potessi sopravvivere alle mie prove. E Dio è venuto, Gesù è venuto a farsi immolare. È stato tradito, ha vissuto tutto che un essere umano può
può vivere. Alla fine è stato crocifisso. E dopo ha risuscitato. Perché? Per dire a noi, scusate, potete subire nella sofferenza della carne qualsiasi cosa, che dopo lo spirito uscirà per il bene. È la differenza di accettare e non accettare. Quindi, ragione contro l'eutanasia, giuramento di Ippocrate, che già aveva la versione originale, esclude esplicitamente l'eutanasia nel giuramento di Ippocrate, 420 a.C., si legge: non somministrerò a alcuno, neppure se richiesto, un farmaco mortale, né suggerirò un tale consiglio. Similmente a nessuna donna io darò un medicale abortivo. Ossia, già esisteva questo comandamento dai propri medici, sia per l'aborto, sia per l'eutanasia, perché in qualsiasi situazione che io tolgo la vita di qualcuno, io sto infringindo una legge divina. Tati, scusami, volevi parlare? No, volevo dire all'inizio che secondo me, io credo, che qualcuno chiede l'eutanasia quando non ce la fa più perché dice non ce la faccio e magari non trova una riserva, una carta da giocarsi spirituale. Però può essere, io credo che ci sono delle persone che chiedono di morire mentre ci sono dei vivi che vivono delle vite più dolorose di quelli che... Perché bisogna vedere il livello di sofferenza come tu lo percepisci. Ci sono delle persone piene di dignità e di esempio che fanno delle vite magari più dolorose, ma un altro dice, per me è il mio livello, uccidetemi pure. Volevo dire questo. Sì, esatto, per questo la conoscenza spirituale è importante. Il nostro compito qua non è imparare solo per noi, ma è riuscire a condividere con gli altri quello che noi stiamo imparando. Se l'altro crederà, si userà, si servirà, non è un problema nostro. Il nostro è solo di informare. Perché Gesù non ha convinto tutto, no? Non è riuscito a convincere tutti. E noi non siamo neanche un granellino come lui, ma se riusciamo a informare qualcuno e se riusciamo a fare che qualcuno non abortisca, che qualcuno riesca a portare avanti determinate situazioni di difficoltà, è una grande vittoria. Morale, teologica, necessità e desideri della famiglia. Qui abbiamo eutanasia, anticipazione della morte, attiva, decisione del medico, della famiglia, passiva, il proprio paziente. Distanasia, mantenere lo spirito vivo solo tramite apparecchi. Ortotanasia, lasciare che la morte sia naturale senza riempire il paziente di medicinale, solo la protezione alla sua dose. Frutto dell'ignoranza spirituale, responsabilità della famiglia e del medico. Quanto è libero il libero-arbitrio? Quanto è libero il libero-arbitrio? Aspetta che vedo se c'è chi può leggere per me. Marica, ci sei, amica? Certo che ci sono, volentieri. Ciao. Quanto è libero il libero arbitrio? Libero arbitrio, siate fedeli. Studio del Vangelo. Il vostro Padre Celeste vi ha concesso il libero arbitrio, cioè la possibilità di scegliere e di agire da voi stessi. Il libero arbitrio è fondamentale nel piano di salvezza. Senza di esso non sareste in grado di imparare o progredire o seguire il Salvatore. Grazie ad esso noi siamo liberi di scegliere la libertà e la vita eterna tramite il grande mediatore di tutti gli uomini, o di scegliere la schiavitù e la morte secondo la schiavitù e il potere del male. Avete avuto il potere di scegliere anche prima della vostra nascita.
Nel concilio preterreno avvenuto nei cieli, il Padre Celeste presentò il suo piano, che comprendeva il principio del libero arbitrio. La vostra presenza sulla terra conferma che avete esercitato il vostro libero arbitrio per seguire il piano del Padre Celeste. Nella vita terrena continuate ad avere il libero arbitrio. Il modo in cui usate questo dono determina la vostra felicità o infelicità in questa vita e nella vita a venire. Voi siete liberi di scegliere, di agire, ma non siate liberi di scegliere le conseguenze delle vostre azioni. Scusa, siete liberi di scegliere le conseguenze delle vostre azioni. Le conseguenze possono non essere immediate, ma ci saranno sempre. Le scelte buone e rette conducono alla felicità, pace e vita eterna, mentre le scelte che conducono al male, alla fine, porteranno alla sofferenza e all'infelicità. Grazie Marica. Grazie a È te. chiaro? Chiarissimo, no? Noi diciamo, una persona che non sto qui, l'spiritismo, la dottrina degli spiriti non è venuta a criticare nessuno, né a giudicare. Sono qui a titolo di informazione di quello che sono loro dell'aldilà che sono venuti a raccontare. Quindi, in questo senso, se noi diciamo una persona che ha fumato per tutta la vita è morta con 100 anni fumando, non ha mai avuto problemi di salute. Nell'altra esistenza, nella vita prossima, nasce un bambino con efisema pulmonare, problema respiratorio. Dove ha contratto quel bambino, gente? Perché ha vissuto solo qualche mese? Perché è nato e è stato intubato? Perché ha vissuto 3 anni, 4, 5? Perché quello è spirito. Non ha avuto la capacità di capire che anche se spiritualmente adesso non ha avuto nessuna conseguenza del suo atto, sappiamo che il tossico che abbiamo messo nel nostro organismo in qualche modo lo ha danificato il corpo perispirituale. E quindi nella precedente il suo perispirito era lesionato, aveva bisogno di rifare tutto il perispirito sano, passare per un processo di guarigione, di cura, per dopo ritornare con una parte respiratoria perfetta. Sì? Volevo chiedere riguardo sia il libero arbitrio, ma anche il perdono è legato Libero arbitrio, perdono. Ecco, ma noi abbiamo la possibilità di avere il libero arbitrio, oppure l'abbiamo già anche se siamo molto addormentate, anche se non capiamo, anche se abbiamo bisogno, se siamo, diciamo, pieni di credenti, di forme mentali, eccetera, eccetera, perché noi in generale ragioniamo e ci muoviamo in questo modo, senza neanche renderci conto che in realtà gli spiriti della nostra azione sono dovuti condizionamenti. In questo caso non è libero arbitrio, perché è sempre libero arbitrio, viene considerato sempre libero arbitrio. Sempre libero arbitrio. Anche se sei, tra virgolette, usiamo questo termine, addormentato, ancora non cosciente di chi sei, ecco. Viene sempre considerato libero arbitrio. Perché? Perché nella nostra vita ci sarà sempre un momento che avremo l'opportunità, scelta l'avremo sempre. Non è tolto da noi, di nessun essere umano, il diritto di scegliere cosa fare. Non vogliamo vederlo. Noi inconscientemente non vogliamo vederlo. E lì è sempre l'esercizio del libero-arbitrio. Scegliere in quale situazione voglio mettermi.
Una persona che conscientemente in questa vita o inconscientemente si nasconde dentro di una malattia, per esempio una depressione perché non si sente capace, non sto giudicando, ogni caso è un caso, sto dicendo di un caso che conosco, che non voglia reagire alla vita. È una carissima mia, una persona che amo, che ho fatto già di tutto per aiutare. Lei è della mia età, ma semplicemente ha tutto e non riesce a reagire per conto di un matrimonio che è stato finito. Questi sono 10 anni che lei non riesce a vivere. Ha tutto che possa pensare, l'alloggio più bello, un attico meraviglioso di fronte a spiaggia, con soldi che non gli manca, con i figli che sono meravigliosi, ma non riesce ad andare avanti. Questa è una scelta di chi? Sempre una scelta sua. Perché pur più che si senta debole, si riempia di farmaco, quello lì può sempre avere quel momento di lucidità per uscire di tutto ciò. Ha sempre qualcuno che è lì a dire vieni, no, andiamo, vieni a fare con me, passare un anno con me, fare una vita diversa, studiare. No, ha fatto una scelta. Quindi sono 10 anni che hai smesso di vivere. Questo per dire, ancora giovane, hai smesso praticamente di vivere. Nella prossima esistenza, come sarà la vita di un spirito come questo? Per questo noi dobbiamo guardare la vita non con gli occhi della terra materiale, ma con gli occhi dello spirito. Come la legge di causa e effetto. Perché in questo caso può avvenire con una malattia che la impedisca di camminare, perché ha indebolito tutto il suo organismo. Venire dipendente di qualcuno, venire in una situazione ancora peggio di povertà, dove lì con sua malattia deve ancora superare la povertà. Quindi non sto dicendo che è questo, sto dicendo che noi dobbiamo capire che le nostre azioni hanno un risultato e non è Dio che ci giudica, ma siamo noi stessi. E quel ragazzo che ha chiesto di morire perché ha avuto in Italia, ha avuto permesso dello Stato di fare l'eutanasia. Un ragazzo italiano, perché ha sofferto un incidente stradale, è rimasto tetraplegico e ha detto che non voleva più vivere. Come aveva soldi, è entrato nella giustizia, è andato a chiedere il suo diritto di togliersi la propria vita. Quindi ha avuto l'opportunità di vivere fino a una certa età. Ha avuto una vita che ha fatto lui scelta di vivere come ha voluto. Noi sappiamo che la macchina, che in determinata situazione, la macchina può portarci ad avere delle gravi incidenti. Quindi si è procurato da solo. Nessuno lo ha messo in quella lì. Secondo, ha deciso di togliere la vita in una situazione che la prossima esistenza, poi non sto dicendo chi è, per favore, non sto facendo degli esempi che stanno dentro dei libri che sono venuti a dire gli spiriti cosa accadono. In un caso come questo, che non fosse questo ragazzo, gli spiriti vengono come, invece di venire e vivere ancora la vita, avere l'opportunità di avere una buona vita, già nasce con deficienza. Perché? Perché deve riparare il suo perispirito. Quindi non esiste un'ingiustizia nella legge divina, esiste la legge di causa e effetto dal nostro libero arbitrio. Praticamente tutto quello che non accetti ti verrà in una forma ancora più grave, in poche parole. Ti verrà riproposto in una forma ancora in cui non hai possibilità neanche di scelta. Ha la possibilità sempre di scelta, di come vivere. Io Esatto. posso essere malata, ma riuscire ancora a non trasferire la mia sofferenza a un'altra persona.
accettare la mia malattia e ancora fare dei lavori volontari, come sono tanti che hanno delle deficienze, hanno dei problemi gravi, fanno ancora lavoro volontario. Questo per dire, se io non accetto quella prova, diventa un'espiazione. E quindi questo perché io non ho accettato la prova. È come la scuola, ho fatto paragone prima, no? Paragonato alla scuola. Io decido di non fare la mia prova, l'esame finale nella scuola, ma posso anche non andare alla scuola dopo, ma quell'esame un giorno mi mancherà. Io dovrò rifare, so che la mia situazione già sarà molto più complicata per riuscire a tornare a studiare, a avere condizioni. È tutto un complesso di cose. Sono già in ritardo, avrei dovuto già chiudere, ma comunque vi do la Paolina, aveva... No, volevo chiederti quello che ho spiegato, quindi va bene. Cioè, volevo chiedere in linea generale quali sono le conseguenze nella vita futura di uno che sceglie l'eutanasia. Quali può essere, come si può trovare nella vita dopo, successiva. Sì, ci sono diversi, ognuno di noi abbiamo un percorso, non è lo stesso a tutti. Ognuno ha un percorso, per questo non possiamo determinare come sarà. Ok? Il percorso spirituale non consiste nell'arrivare a una nuova destinazione, dove una persona acquisisce ciò che non aveva e diventa quella che non era. Consiste nella scomparsa della sua ignoranza di sé e della vita e nella crescita graduale di quella comprensione che inizia con il risveglio spirituale. Trovare Dio è come trovare se stesso. Vi ricordate di Joana di Angelo con Divaldo? Che cosa ha detto? Oh, che Divaldo con quello spirito ossessore. Quando lo spirito ossessore ha detto un giorno riuscirò a essere buono, a diventare buono. E Divaldo ha detto no, tu non devi diventare buono, devi lasciare di fare il male, perché buono già siamo, buoni già siamo. Il bene è dentro di noi, così come il male. Ma se io scelgo di fare il male prevale su di me. E quindi questa è la differenza della nostra scelta. Siamo sempre noi che scegliamo. Stefano. Stefano? Stefano? Arrivo, scusate. Scusa. Buonasera. Buonasera, benvenuto. Grazie. Io volevo chiedere una cosa. Ho capito che stavi facendo tutti esempi a livello generale perché non si può citare ogni specifico caso. Però nel caso di una persona, un po' come diceva una signora prima, in caso una persona veramente abbia un male profondo, da cui anche fa ogni tipo di cura farmacologica, psicologica e tenta di uscire da questa situazione, ma a volte ci sono proprio degli scompensi, non è avere diciamo uno stato vitale basso, avere anche proprio degli scompensi chimici nel proprio cervello. Quindi quando una persona magari è portata a fare un gesto del genere, magari anche spinto da influenze negative, magari non vede più una via di uscita e si butta dal balcone. Ora, in questo caso, perché nella prossima vita Dio stabilisce colui che quella persona deve venire in una situazione peggiore? Cioè non dovrebbe capire la situazione, alleviare la sua prossima esistenza? Grazie Stefano, è stato bella la domanda nel senso che noi possiamo sempre dire tutto ciò che ci toglie la vita è contro la legge divina. È un comandamento vuole dire deve essere obbedito. Sono pochi i comandamenti che Gesù ci ha dato, che Dio ci ha lasciato. E uno di questi comandamenti è non uccidere. E non uccidere vuole dire non togliere neanche la propria vita, indipendentemente di quello che accade. Se io subisco delle situazioni gravi di influenza spirituale, io posso sempre cercare aiuto. Posso sempre cercare qualcuno che mi aiuti. Posso andare da esorcista, posso andare dal dottore,
che mi danno dei medicamenti perché a un certo punto il proprio organismo ha bisogno della medicazione. Ma anche lì la medicazione deve avere un scopo, perché se lo scopo della medicazione è togliermi tutta la mia ragione, a lasciarmi in uno stato che io non riesco più a reggermi, quello è un suicidio inconsciente, indiretto, perché io cerco con la medicinale di togliermi la coscienza della vita. Ma io posso sempre andare da qualcuno a chiedere questo aiuto. E devo cercare l'aiuto sì in questa condizione. Devo cambiare medico, devo cercare qualcuno che mi aiuti, ma principalmente io devo mettere il ginocchio per terra e chiedere al medico dei medici: Signore, aiutami, Padre, aiutami. Non c'è medicinale che resista a una richiesta che viene dal cuore e che, come dice Chico, apre tutte le porte del cielo. Perché Dio non ci abbandona, Lui non vuole che io commetta un atto che è contro la sua legge e mi dà tutti i meccanismi. Capitolo 5 del Vangelo secondo lo Spiritismo. Beati gli afflitti perché saranno consolati. C'è un item che è suicidio e la follia. Ossia, siamo sempre assistiti, sempre. Ma se di tutto la situazione, come vediamo, arriva a questo punto, non siamo mai lasciati da soli. E la situazione che vediamo come peggio dopo non è quello che vediamo noi. Vi ricordate dell'esempio che ho dato di quella signora che aveva 3 figli nati, non 2, 3. Sono nate 3 bambine e tutte e 3 nate, una peggio dell'altra, e tutte e 3 senza condizioni di muoversi. Una ragazza giovanissima che ha avuto questi 3 bambini e lì cosa accade? Le persone giudicano quello che vedono. Cosa ha fatto questa donna? Principalmente si conosce la vita dell'altra, né? Si mette a giudicare perché pensa di conoscere la vita dopo la vita e dice: guarda, quella lì deve essere stata una cosa non tanto bella, perché Dio l'ha punito, castigato, dando 3 figlie in quella situazione. Lo spirito immediatamente è arrivato e ha detto: zitti, zittiti, zittiti quello che dici, state zitti, perché voi non conoscete cos'è il mondo spirituale. Voi giudicate quello che non conoscete. Questa donna non è vera spiritualmente madre, non è la vera madre di questi bambini. Questi bambini, questa madre, era una soccorrista del Valle del Suicidio. E andando a visitare il Valle del Suicidio, ha visto queste anime che chiedevano aiuto e volevano uscire da dove erano, chiedevano un'opportunità di reincarnare. Questo spirito si è offerto da reincarnare e prendere queste 3 figlie, queste 3 ragazze con figli. Una missione che voi coscientemente nessuno avrebbe preso. Ma l'amore di una che lavora nell'abisso dove ci sono i suicidi ha accettato questa missione. Malgrado tutti quelli che usano la lingua per dire quello che non conoscono, senza sapere dell'immenso amore di questa per salvare quelle anime. E tante volte non si accorgono quelli che stanno parlando perché se sono vicino, qualcosa hanno da vedere. Può essere un aborto fatto da una di queste donne che giudicano. Ci sono delle situazioni che noi non conosciamo, Stefano, ma il più importante di tutto è chiedere aiuto. Chiedere a tutti: pregate per me, aiutatemi, mi auxiliate, ho bisogno di aiuto, a cercare un gruppo di aiuto. E ci sono, li trovi. Quando noi bussiamo, le porte si aprono. Quando io cerco, io trovo. Per questo Dio dice: beati gli afflitti, perché saremo sempre assistiti.
Ok amici, quindi vediamo la fine qua. Lina? Ma ciao, ciao a tutti. Volevo solo fare Ciao. una domanda velocissima. Si parla di suicidi assistito e non, calcolando sempre che son persone adulte. Ultimamente purtroppo sento spesso di suicidi di ragazzi molto giovani, parliamo di 12 anni, 13 anni. Ecco, se noi da adulti abbiamo la consapevolezza di chiedere aiuto, un bambino, perché sono dei bambini, davanti a quello come, cioè, si può capire, come si può aiutare? Cioè, perché stanno succedendo delle cose che fanno veramente rabbrividire su ragazzi molto giovani. E io mi pongo delle domande, dico, come si fa a capire? Ci sono dei segnali che magari un genitore, perché noi chiediamo aiuto, ma loro che non sono in grado ormai si ammazzano come le mosche, cioè è tristissima questa cosa. Davanti a un bambino che si suicida, no? Lì ecco, la domanda, cosa succede? Cioè io veramente sono sconvolta davanti a questa cosa. Ok. Un bambino è un bambino? Ma no. Come Ah, anima? ok. No. Quell'anima ha vissuto altre esistenze, ha fatto delle esperienze, ha avuto l'opportunità di venire. Dipendendo dalla situazione, non sono qui a giustificare, riusciamo a Capito. ragionare, cerchiamo di ragionare insieme. La mancanza di spiritualità, la mancanza che noi come genitori nella nostra generazione abbiamo avuto riguardo al patrio potere ha portato la società che vediamo oggi. Perché? Perché una determinata generazione avevano l'obbligo di obbedire i genitori. La obbedienza, la disciplina, la educazione morale e civica, servizio militare, tutto questo aiutava a mantenere il cervello e la disciplina. Noi quando perdiamo la disciplina, noi siamo completamente sbandati, vuoti di tutto. E questo vuoto esistenziale porta ad avere queste conseguenze. Quando io dico l'educazione morale e civica e questa rigorosa educazione che abbiamo, la grande maggioranza di noi, ricevuto, ci ha servito per metterci in riga, per metterci cosa è giusto e cosa non è giusto. Oggi questo non esiste. Quindi tutto è possibile e allo stesso tempo questi ragazzi entrano in un processo di scollegamento da tutti, non si sentono parte della famiglia, non si sentono parte di una società, non si sentono parte di un gruppo di ragazzi, non si sentono perché? Perché non hanno imparato la forza del proprio spirito. E questa è una conseguenza della società intera, non di un essere solo. Nel libro degli spiriti, nel Vangelo secondo lo Spiritismo, nel capitolo 4, c'è là le ingratitudini dei figli verso i genitori e anche la responsabilità dei genitori nell'educazione dei figli. E chi per i genitori il proprio legge di causa e effetto, la sofferenza per i propri genitori era vedere i figli commettere delle atti a quale dopo loro si sentono colpevoli, cose che non devono sentirsi colpevoli, non dobbiamo sentirsi colpevoli per una scelta che ha fatto un altro. Ma se io ho fatto tutto che potevo per aiutare e non sono riuscita, è una cosa. Se io semplicemente ho relegato a se stesso, a lui stesso, la propria educazione, io ho responsabilità. Quindi questa situazione purtroppo è brutta, è una situazione
che ogni giorno vediamo di più quello che sta accadendo, vedremo delle cose a quali noi dobbiamo essere molto coscienti del mondo spirituale, di chiedere aiuto al mondo spirituale, perché questo tutto non è per metterci paura, è semplicemente per dire: guarda, devo cambiare direzione, domani mattina mi sveglio e dico: cosa sto facendo fino adesso che non mi porterà alla strada giusta. Siamo noi che dobbiamo, non posso andare indietro per cambiare il passato e neanche quello che è oggi, ma posso semplicemente iniziare oggi a cambiare il mio futuro. Questo ha detto Chico. In relazione di questa, anche la domanda che volevo fare prima, una persona che arriva a questo punto, no? Magari si rende conto che ha fatto delle cose, però dice no, devo fare qualcosa, devo cambiare, eccetera, eccetera. E infatti, quindi cerca di fare del bene o qualsiasi altra cosa per modificare un certo tipo di comportamento. Ecco, la conseguenza modifica anche la possibile conseguenza che avrebbe avuto nel mondo dello spirito, ovviamente. Sì, completamente. Sia nelle cose grandi sia nelle cose piccole. Adesso ti faccio un esempio estremo: le persone che vanno in prigione perché hanno assassinato una persona, magari viene indovinata, si rende col cuore veramente conto di ciò che ha fatto e fa qualcosa per riparare. Non so come posso fare, però questo può cambiare quello che si dice. La programmazione futura, completamente. Bravissima. E lì non esiste determinismo. Non esiste determinismo. Esiste una programmazione, non determinismo. Giudica, poi alla fine siamo noi e ci giudichiamo. Quindi nel momento in cui ti accorgi e ti perdoni, e devi perdonare, perché se ti perdoni succede poco, e ti perdoni e nel medesimo tempo vuoi fare qualcosa per aiutare gli altri, modifichi completamente il futuro. Modifichi completamente il tuo futuro. Sono venuta con la programmazione di perdere un braccio. Arrivo qui, inizio a fare delle cose, arriva la data più o meno della programmazione, non del determinismo, e quei bracci mi devo prendere. Arriva il giorno e gli spiriti dicono: guarda, dobbiamo andare sotto perché oggi è il giorno che deve cambiare lì la programmazione, no? Deve seguire la programmazione. Arrivano qua e dicono: scusa, pensiamo un attimo, lei ha 2 braccia, fa un sacco di cose, porta alimento, cura i bambini, fa questo, fa quello, fa quell'altro. Ci sono altri che non fanno nulla, perché dobbiamo togliere un braccio a lei? La programmazione? È questo il scopo della malattia. Quando io mi accorgo di una malattia e che non ho tanto, io inizio a cambiare comportamento. Ma perché aspetto la malattia? Perché la malattia ha un scopo educativo? Giusto per questo. Perché la programmazione non è definitiva. È sempre, si può rifare la programmazione ancora qua. Ancora qua. Ok, amici. Grazie. Non ho ancora finito, grazie a voi. Maurizio, come sapete, c'è sempre la nostra psicografia, ha ricevuto una psicografia riguardo esattamente al tema di questa serata. Lo chiedo gentilmente a Maurizio di venire a leggere, così leggerà per noi questa psicografia. L'ho ricevuta oggi. Prima di fare la chiusura. Allora, oggi mi veniva detto l'eutanasia. Noi possiamo rispondere con energia alta in tua unione, che è come tu vuoi scappare dal tuo disegno curato dal cielo e scelto dalla tua stessa luce a fare il percorso terreno. Così sarebbe donare la tua volontà altrui e decidere per te,
non sapendo che la tua anima ancora andrebbe a disperdersi in superfici da spuntarsi, perché non ha superato la sua prova di reincarnazioni, per cui diciamo, sapersi in agonia vuol dire io sono a capire per non più soffrire, evolvo. Poi è arrivato un messaggio dalla Madre dei Giusti e dice: è sempre il tuo impegno a sanare il tuo percorso, sia in tua luce e anima, a compiere in tua saggezza, per conquistarti amore e non dolore. Condottiero del bene sia la tua camminata, con anime che si prestano ad arrivare in tua concordia. La vita sia tua maestra della vita quotidiana, fino alla sua fine in corpo, con giusta valutazione scontare la tua pena per non ripeterla. Poi dice, ora mi presento, sono San Tommaso a dire, sì, sempre in una camminata da pagare il tuo cammino o ritorno in sofferenza a sapere che sali e voi con l'energia alta Dio in cielo e non senza la sapienza spirituale da portarti ancora sempre il tuo karma da pagare, scontando, poiché se non sconti ritorni per scontare. Allora usa la pace in tua pace a scontare per poi elevarti nella pace in tua conquista in cielo, così sia. Grazie a voi, grazie. Ciao, grazie a voi. Grazie a voi. Amici, io vi consiglio di riascoltare questa conferenza. Prendete nota, questi studi, prendete nota dei punti che volete ancora portare il discorso o fare delle domande. Ascoltate il messaggio che ha portato Maurizio, che sono 2 messaggi molto belli. E c'è un film che si chiama Un atto di fede. Tanti di voi già avete visto qui alla casa un atto di fede. Questo ragazzo è stato morto per 1 ora sotto un ghiaccio, suo cervello per la veduta del dottore era completamente, i neuroni erano completamente sciolti, il suo cerebro è stato fuso e non aveva condizione nessuna medica di ritornare alla vita. È stato intubato, è stato in ospedale per tanto tempo e la madre non si arrendeva in nessun modo volendo la recuperazione di questo figlio, no? Il ristabilimento di questo figlio. Alla fine i medici hanno detto che non aveva più soluzione, che non c'era più soluzione e che doveva staccare gli apparecchi, no? Le macchine. Ha detto dobbiamo togliere. E lei non si arrendeva, non voleva arrendersi. Alla fine ha dovuto arrendersi, ma prima di arrendersi è andata a fare un discorso con Dio. E lì da solo con Dio ha detto che fosse fatta la sua volontà, che doveva essere fatta la volontà di Dio. Da quel momento in poi ha deciso di staccare la macchina e staccare tutte le macchine. A staccare tutte le macchine per permettere che lui avesse una morte tranquilla, che lui potesse avere una morte tranquilla. E lì il miracolo è accaduto. Solo vi faccio. I 2 Josh sono... Io non ho sentito. Abbattere. Vi farò vedere solo un piccolo pezzo. Veramente la mia glicemia è alle stelle, ho un mal di testa atroce. Questo non... John, la mano me l'ha stretta. Cosa? Sul serio? Sopravvissuto. I medici Ti ho stretto la mano, John.
che quello che lei sentiva Ti andrebbe di stringere la mia? solo inconsciente del proprio atto del corpo, no? E lui non c'era nessuna condizione medica di sopravvivere, nessun Movimenti o spasmi muscolari sono normali. Ma non era casuale. plato, camminare, No, lui stava rispondendo. lì, Trattare male la gente non salverà nostro figlio. Più agguerrita, mamma chioccia. quando lei decide di Mi ha chiesto di poter parlare. sta pregando per il suo figlio. Ha chiesto Avrei dovuto sempre essere qui. Ti ringrazio. Bene, adesso diamogli il Narcan, 0,4 milligrammi. Siamo qui. Va tutto bene. È sveglio! Ripeto, John Smith! Solo 48 ore fa il suo sangue riempiva totalmente i polmoni. Gli serviva adrenalina per mantenere attivo il battito. I globuli bianchi diminuivano più in fretta di qualsiasi paziente avessi mai visto. Il cervello ha perfino subito una devastazione neurologica e al tempo stesso ognuno dei principali organi collassava. E ora eccolo lì. Sono un dottore. Dovrei sapere queste cose. Semplicemente non c'è spiegazione, Joyce. Suo figlio è un miracolo. Grazie. quindi è uscito dall'ospedale così. Sì. È uscito dall'ospedale camminando. È andato a giocare una partita di baseball. Per dire le cose che noi non conosciamo è oltre quello che noi possiamo immaginare. Se leggete nel Vangelo secondo lo Spiritismo, riuscirete a trovare le spiegazioni che Gesù ci ha promesso. Perché? Perché sono gli spiriti che sono venuti a raccontare quello che è accaduto con queste ragazze. E qui, quello che dice è lecito accorciare la vita di un paziente che soffre senza speranza di guarigione. Cosa dice? Chi dunque vi dà il diritto di precedere il designio di Dio? Non potrebbe Dio condurre un uomo sull'orlo della fossa per poi riportarlo indietro? Farlo ritornare in sé e condurlo a altri pensieri? In qualsiasi condizione si trova un moribondo, nessuno può stabilire che la sua ultima ora sia arrivata. La scienza non ha mai commesso errori nelle sue previsioni. Questo non è detto da un uomo, è detto dagli spiriti. Perché loro vedono quello che non vediamo noi. Quindi fidiamoci, amici, che la vita è saggia. Buona serata a tutti, vi ringrazio di cuore la presenza, chiedo a Dio ancora l'assistenza perché possiamo aprire il nostro cuore e la nostra mente a questa conoscenza, a questo amore infinito che Lui ci dona. Noi siamo spiriti, siamo capaci di cambiare la nostra vita, siamo capaci di, con i Suoi insegnamenti, non cambiare una situazione sgradevole o difficile, ma riuscire a superare tutte le difficoltà, perché Lui ci è accanto e ci ha lasciato la maniera di farlo.
fidiamoci di questa vita, che è meraviglioso questo momento che stiamo semplicemente incarnati in questa terra. Che possiamo pregare per tutti coloro che non hanno le stesse conoscenze, ma che loro possano arrivare tramite noi o tramite i messaggi che mandiamo, che possiamo condividere, perché è un atto di fede, di carità, anche quando condividiamo quello che abbiamo imparato. Che Dio ci benedica, così sia.